Sono le 19.14 su RF101 e che gran serata e come abbiamo già annunciato, come anche il post parla in maniera molto chiara è molto bello poter dedicare spazio alla musica ai nostri protagonisti e quindi già in diretta io ho un amico Paolo Festalunga, buonasera Paolo Ciao, ciao a tutti, ciao Ciao, buonasera a te, insomma, sono contento di sentirti ma spero prima o poi di averti anche qui in studio insomma, perché Paolo lavora sempre, è un creativo, è uno che... Farò di tutto, farò di tutto per essere lì con te Ecco, gli amici della Sicilia che ci seguono, Paolo Festalunga ci parla di un progetto che insomma è nato da poco insieme ad Alfonso Maniglia che salutiamo, che so, insieme a te e quindi insomma parlami di questo progetto, di questo duo chiamato Truzzamo Brothers Sì, sì, allora, è un progetto principalmente reggae dove c'è Alfonso che produce tutta la musica e io ci metto le mie parole e da lì è nato appunto questo progetto, abbiamo fatto anche un video dunque abbiamo fatto uscire un singolo che è finito la Con l'amore in gola che già si può ascoltare e vedere su YouTube e sulla nostra pagina Facebook Truzzamo Brothers E basta, ci divertiamo e facciamo quello che ci piace Ecco, proprio il bello di poter fare musica, tu fai impazzire la gente quando insieme al gruppo vivi esibite un po' ovunque questo fa immensamente piacere perché ci vogliono proprio questi gruppi che diano la spinta, la carica proprio al pubblico quindi li rende anche partecipi Insomma, Paolo, questo progetto reggae ha visto già un videoclip che cosa c'è in serbo per il 2018 o collabendo con il Truzzamo Brothers? E allora, guarda, il 2018 in serbo c'è tanta musica sia per il gruppo di cui faccio parte, i Camorria appunto sia per i Truzzamo Brothers Anche con i Camorria stiamo lavorando degli inediti che non so quando usciranno perché sono tutti ancora in lavorazione con i Truzzamo Brothers stiamo anche lavorando già ci sono diversi brani che sono pronti però ancora non abbiamo deciso quando farli uscire Ecco, quindi c'è un 2018 pieno di musica Bello, bello, questo è molto bello le prospettive sono rose da un punto di vista creativo e poi speriamo appunto di poterli condividere insieme a tutti quelli che seguono che è gran serata qui su RF101 Paolo, che dirti, io sono contento intanto che abbiamo avuto l'occasione di poter parlare di questa vostra produzione che adesso manderemo in onda È un piacere, sì, certo È giusto Quindi io saluto te, saluto Alfonso che so che è con te vi auguro una buona serata e a presto naturalmente Auguri e buona serata saluto tutti i radioassoltatori è il tuo bellissimo programma E io ti ringrazio, un abbraccio, ciao Paolo, una buona serata Ciao, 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 grazie, auguri, ciao Che gran serata L'appuntamento del mercoledì di musica e intrattenimento condotto dal Bepi Che gran serata Con musica, informazioni, cultura ed eventi live Il salotto radiofonico ideale per vivere intense emozioni Grazie a tutti i nostri spettatori di musica e intrattenimento Grazie a tutti i nostri spettatori di musica e intrattenimento Oh, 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 oh Mi sento rinascer dentro, balliamo fuori insieme al vento Mi piace il tuo movimento che mi tocca ribelle Sei solo tu il mio alimento, sei tu il dolce, il mio tormento Sdraiati sul pavimento che rinfresca la pelle Senti come sale, questa magia che ci avvolge Passerai il tempo delle piogge, viverai il soli A riscaldare l'amore nostro, lo faremo in ogni posto Dove nascono i fiori, c'è un mondo enorme fuori Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola, danza Cambia il mondo con te diverso Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola, danza Puoi col tuo sguardo l'intero universo Cos'è questa sensazione che non mi vuole lasciare Accanto al sole mi voglio svegliare Ogni giorno con te, non mi chiedere perché Sento solo la passione anche se è piena di sé Varca la soia o voglia, prendi una tovaglia E andiamo a far l'amore con la luna in spiaggia Studiamo la sabbia, abbiamo a tossa come Sembra che abbiamo fatto la partita di un pallone Non ho bisogno di ritorrasse, tu il mio pavone No, non prendi il volo ma ti lascio una canzone Ora sta ad aspettarti giù al portone Suona il campanello della mia ricreazione Se la mia musa, la mia immaginazione Se la mia droga fammi la perquisizione Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola, danza Cambia il mondo con te è diverso Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola, danza Puoi col tuo sguardo l'intero universo Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola Balla con l'amore in gola, salta con la mente e vola, danza Puoi col tuo sguardo l'intero universo Buon love, buon soul, buon art Buon love, buon soul, buon art E l'abbiamo fatta di strada Eh sì Dai Tirava fuori Siamo Broder E l'abbiamo fatta di strada Tornando Siamo